Ginevra, presto, vada a aprire, su! Sì, sì! Ginevra, mi raccomando l'inchino, i sudamericani ci tengono moltissimo! Sì, sì, signorina! Si accomodi, signore! La signorina l'attende! Avanti! Ia nera della Carigas! Assuspì, hai giù i piedi? Sì, accomodi, vicino a me, don Ia nera! Molcia grazie! Un sigaro? No, grazie! Come vuole! Lei, per telefono, mi ha detto di avermi conosciuta a Las Vegas! Deve avermi scambiata per qualcun'altra! Io non sono mai stata in quella città! A Las Vegas! Ho detto a Las Vegas! Che sbadato che sono! Confondevo! Sì, insomma, volevo dire, la tengo ancora davanti agli occhi con quel suo bichino piccolo piccolo sulla spiaggia di Cortina d'Ampezzo! La spiaggia di? Cortina d'Ampezzo? Ma a Cortina d'Ampezzo non c'è la spiaggia! A Cortina d'Ampezzo non c'è più la spiaggia! Ma si vede che l'avranno tolta! Oh, che stupido! Che sbadato, confondevo! Sì, volevo dire, su quella spiaggia marina, di quella città, di quella città che adesso non mi ricordo il cognome... Lei vuol dire a Joan Lepin? Eh, eh, come? Joan Lepin! Sì, brava! Giovanna Lepigne, sì! Permesso? Sì,ā! Grazie.